Buongiorno amore, svegliati, è l'ora, vai, svegliati. Vado, non ti dormi mamma. Dai amore, su, togliamoci la maglia, alza sulle braccia per favore. Vado. Bravo! E ora andiamo a fare la doccia e così ti scaldi. Vieni, vieni, su, vieni. Dai, facciamo un bel bagno. Dai, su, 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 su. È vero. Ora è caldo, vero? È caldo. È caldo. È caldo. Amma. Metti, metti il braccio. Forza. Bravo. Ora sei grande, eh? Sei grande. Tu sei una cosa grande per me. Una cosa che mi fa innamorare. Una cosa che sei tu. Guarda a me. Mi muore così. Guarda a te. Buon compleanno, amore mio. Tu sei una cosa grande per me.